Allora, salvo il caldo di Puchella preso la ragazza di... Lui è il futuro marito? Un bacetto. Un bacetto di... Il prossimo matrimonio sarà per questi ragazzi. Allora, adesso ci facciamo insieme agli sposi la bamba, poi faremo cantare i tuoi amici che poi guardarci, c'era io, è il tre ore che mi sta lì. Mi fai cantare la canzone? Allora, gli facciamo dire la cialettia. C'è il lancio e non la cialettia.